Scusa? Dove è il piazza del... del Martel? Ok. Are you American? Yeah. Ok, so you go straight, then take your first left, then your second right, and then you live. So straight, left, right. It's hella far. It's a little bit far, yeah. Okay. Thank you very much. You're welcome. Have a nice day. Bye-bye. Il vecchio pescatore guardò negli occhi la nipotina e disse: «Una persona può avere mille difetti, ma essi saranno invisibili agli occhi della persona che l'amerà. Non giudicare mai un libro dalla copertina, perché realmente ciò che conta è l'amore». Scusa. Ti è caduto il portafoglio. Grazie. Che vuoi? Io voglio che tu resti. Ma tu balbetti. Più veloce. Ga ta ta ga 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 la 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 ta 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 ga ga. Ok ragazzi, sentiamo i miglioramenti. Pietro, legge. Ah, conosco quel libro. Giulia, leggi insieme a Pietro. Puoi fare Hitchcock. Signor Hitchcock, della sua infanzia conosco soltanto un episodio, quello del commissariato. È una storia vera? Sì, avevo forse 4 o 5 anni.
mio padre mi mandò al commissariato di polizia con una lettera. Il commissario la lesse e mi rinchiuse in una cella per 5 o 10 minuti. Va bene. Bravi ragazzi. Molto meglio dell'altra volta. Dovete dare il giusto ritmo alle parole. Ve lo ripeterò all'infinito. Questa non è una malattia. È un problema legato alla fretta e all'ansia. Può venire alla nascita oppure dopo un trauma. Ok? Ma è risolvibile. Infatti tu oggi, Vincenzo, canti. Io cantare? Sì, fammi un pezzo di quella canzone che ti piace tanto. Che mi dici di quando prima dell'alba partimmo col treno, dal finestrino i colori del nostro viaggio e il cielo sereno? E che mi dici di quando, come abitanti di piazze straniere, sui marciapiedi posammo tutti i bagagli e prendemmo a suonare? Grazie ragazzi. Sapete, mi sento molto migliorato da quando frequento questa scuola. Scusate. Alice, ma sei tu? Sì. La nostra cowgirl. Come va la tua balbuzia? Superata. Sorpreso? Piazza assolata, ricordo va, la Spagna era lì, la invitammo a suonare con noi. La Spagna era lì, la invitammo a viaggiare con noi. E che mi dici di quando, con le tasche piene di carte truccate, facemmo scherzi al destino e il destino si arrese alle nostre risate. E che mi dici di quando il fuoco scaldava le nostre canzoni? Troppe le stelle sul mare, troppo stupende per dimenticare. E arrivò scogliere di Normandia, la Francia era lì, la invitammo a suonare con noi.